Dopo queste cose, guardai e vidi una porta aperta nel cielo, e la prima voce che mi aveva già parlato con uno squillo di tromba mi disse: sali qua su e ti mostrerò le cose che devono avvenire in seguito. Subito fu rapito dallo spirito, ed ecco un trono era posto nel cielo, e sul trono c'era uno seduto. Colui che stava seduto era simile all'aspetto alla pietra di aspro e di sardonico, e intorno al trono c'era un arcobaleno che al vederlo era simile allo smeraldo. Attorno al trono c'era 24 troni, su cui stavano seduti 24 anziani vestiti di bianchi e con corona d'oro sul capo. Dal trono uscivano lampi, voci e tuoni. Davanti al trono c'erano 7 lampade accese, che sono i 7 spiriti di Dio. Davanti al trono inoltre c'era come un mare di vetro, simile al cristallo. In mezzo al trono e intorno al trono 4 creature viventi, piene di occhi davanti e dietro. La prima creatura vivente era simile a un leone, la seconda simile a un vitello, la terza aveva la faccia come d'uomo, e la quarta era simile a un'aquila mentre vola. E le 4 creature viventi avevano ognuna 6 ali, ed erano coperti gli occhi tutto intorno e di dentro, e non cessavano mai di ripetere giorno e notte: Santo, Santo, il Dio Onnipotente, che era, che è e che viene. Ogni volta che queste creature viventi rendono gloria, onore e grazie a colui che siede sul trono e che vive nei secoli dei secoli, i 24 anziani si prostrano davanti a colui che siede sul trono e adorano colui che vive nei secoli dei secoli, e gettano le loro corone davanti al trono dicendo: tu sei Dio, Signore, o Dio nostro, ti ricevi la gloria, l'onore, la potenza, perché tu hai creato tutte le cose e per la tua volontà esistono e furono create ogni cosa. Tuo, Signore, soltanto tuo, Signore, è il Re, mio Signore, tua è la gloria, tua è la nostra vita, Signore. Gloria a Dio, Signore, perché tu sei presente in mezzo a noi, Signore. Alleluia. Usa la tua voce per rendere gloria a questo Dio che è potente, questo Dio che è presente in mezzo a noi. È la gloria la potenza tua, è la gloria quanto è bello adorare il Signore, quanto è meraviglioso stare nella sua presenza. Dio ha un proposito nella vita di ognuno di noi. Basta che tu dichiari tutto questo nella tua vita tutti i giorni, dichiarando che soltanto di Dio è il regno, soltanto di Dio è la gloria, soltanto Lui è degno di ogni lode e di ogni adorazione. A volte noi non ci rendiamo conto di quanto è grande il nostro Dio, di quanto Dio è presente nella nostra vita. Io 10 giorni fa ho avuto un incidente sul lavoro che per poco rischiavo di non camminare più, ma Dio ha un proposito nella mia vita.
Anche se io sbaglio, sono un peccatore, ma Dio in quel momento mi ha guardato, mi ha salvaguardato la mia vita in quel momento. E oggi io posso essere nella casa di Dio stamattina a lodare a colui che è degno di ogni lode e adorazione. Io sono certo che ogni persona qua stamattina, ogni giorno che passa, Dio ti guarda. Non importa quello che tu pensi che non è niente, che è un piccolo incidente, ma io ti dico una cosa, il Signore ti ha guardato in quell'incidente. E a volte noi dimentichiamo di dichiarare il nostro amore verso il Signore, di dire quanto noi lo amiamo, di quanto Lui è speciale per noi. Il Signore ha dato il suo unico figlio per morire su quella croce per noi. Non c'è maggior prova d'amore di questo. E noi dimentichiamo di lodare il suo nome, di dichiarare che soltanto Lui è degno di ogni lode e adorazione. Io invito te in questo momento a respirare profondo e metti tutta la tua forza per dichiarare che tu è il regno, che il regno appartiene soltanto a Lui, il nostro Dio, che possiamo fare con tutta la forza che abbiamo dentro di noi in questo momento. Vedete che le porte del cielo si apriranno in questo momento. Accomodatevi pure, lodiamo il Signore per questo momento singolare di lode e adorazione, infatti notevole, tangenziale la presenza del Signore nella nostra vita. Glória al Signore. Fratelli miei, noi apriremo la nostra Bibbia nel libro di Salmi, nel capitolo 27. Partiamo con la nostra campanha. Nonostante le difficoltà, le prove, i combattimenti, le grosse battaglie, è il nostro dovere con il Signore. Salmi capitolo 27, farò la lettura della mia versione, la nuova riveduta. I fratelli possono proseguire, è molto facile. Credo che è il testo, il libro più facile da localizzare, giustamente. Se tu prendi lì, la metà della Bibbia del libro è giustamente il libro di Salmi. Salmi capitolo 27 sarà giustamente la proposta della nostra riflessione in questa mattina. I fratelli che hanno trovato il riferimento testuale possono dire amém. Il Signore è la mia luce e la mia salvezza. Di chi temerò? Il Signore è il baluardo della mia vita. Di chi avrò paura? Quando i malvagi che mi sono avversari, inimici, mi hanno assalito per divorarmi,
Esiste hanno vacilato e sono caduti. Se um exército se acampasse contra di me, il mio cuore non avrebbe paura. Se infuriasse la battaglia contro di me, anche allora sarei fiducioso. Una cosa ho chiesto il Signore, e quella ricerco, abitare nella casa del Signore tutti i giorni della mia vita, per contemplare la bellezza del Signore e meditare nel suo tempio, poiché Ele me nasconderà nella sua tenda in giorno di sventura, mi custodirà nel luogo più segreto della sua dimora, mi porterà in alto sopra una roccia. E ora, la mia testa si innalza sui miei nemici, che mi circondano. Offrirò nella sua dimora sacrifici con gioia, canterò e salmodirò al Signore. Ó Signore, ascolta la mia voce quando ti invoco, abbi pietà di me e rispondimi. Il mio cuore mi dice da parte tua, cercate il mio volto. Io cerco il tuo volto, ó Signore. Non nascondermi il tuo volto, non respingere con ira il tuo servo, tu sei stato il mio aiuto, non lasciarmi e non abbandonarmi, ó Dio della mia salvezza. Qualora mio padre e mia madre mi abbandonino, il Signore mi accoglierà. Ó Signore, insegna-me la via, guida-me per un sentiero diritto a causa dei miei nemici. Não dar-me em bala dei miei nemici, perché sono sorti contro di me falsi testimoni, gente que respira violência. Ah, se não avesse avuto fé de vedere la bontà del Signore sulla terra dei viventi. Espera nele, Signore, sii forte, e tuo cuore si rinfranchi. Sì, espera nele, Signore. Amém. Sia benedetta la parola del Signore, possiamo pregare. Padre Santo, abbiamo letto la tua santa e benedetta, l'unico riferimento in cui noi dobbiamo seguire, Signore. Da dove andremo noi, se solo il Signore possiede le parole, Signore, di vita eterna? Padre Santo, nós siamo qui, não cercando, Signore, allinear-se il Signore, aggrappar-se il Signore per i pani che tu puoi fornire e moltiplicare. Ma nós siamo qui, Padre Santo, per le tue parole, Signore, che sono vita, Padre Santo. Tu sei il Verbo incarnato, tu sei Logos, Signore. E adesso che abbiamo fatto utilizzo della tua parola, che questa non ritorni vuota, ma giustamente il bersaglio, Padre Santo, la meta sia giustamente il nostro cuore, affinché ci sia pentimento, incoraggiamento, un rafforzamento spirituale, e che in tutto e per ogni cosa Cristo Gesù, l'autore e consumatore della nostra fede, sia glorificato. E nel suo nome nós preghiamo, nel nome di Gesù. Amém. Aleluia. Glória, Signore, mi piace tantissimo, è un percorso che adesso sto giustamente navigando sui libri dei salmi, sui libri sapienziali, fratelli, non solo salmi, proverbi, cantici, Eclesiastes, fratelli, ma giustamente noi vediamo la espressione, non solo di Davide, che è giustamente l'autore tra i salmi il più notevole, ma sia Mosè, Asaf, figli di Core, tutti esterni giustamente pongono davanti, Signore, la anima, senza nascondere niente, non nascondono i difetti, non nascondono le limitazioni, non nascondono neanche i peccati, perché giustamente il libro di Salmi, fratelli, è un registro di un'anima che è accettata, che sta clamando per il Signore, ma anche un intervento na risposta dell'Eterno. E giustamente a partir del capítulo 27 nós cercheremo de falar, fratelli, delinear-se com Dio. Diz a palavra do Senhor que Enoque caminhava com il Signore, não que il Signore caminhava com Enoque. A volta vogliamo che il Signore venga se allineare com a nossa vida, não. É justamente a nossa proposta de alinhar-se com il Signore. Não é Dio que deve modificar a sua estrada, é Dio que deve modificar a sua via, a sua direção. Não, nós que dobbiamo estar completamente in Lui, nei suoi disegni, nel suo principio e nella sua parola.
é justamente caminhar com Dio, estar com Lui. E justamente il Salmo 27 è un salmo allineato con il Signore, nel senso di una fiducia incondizionale, fratelli. Cioè, non dipende dalle circostanze, non dipende dalla temperatura, se è più alta, se è più calata, indipendentemente di tutte le cose che devo affrontare, la mia fiducia è nell'Eterno. E noi parleremo oggi, fratelli, di 7 punti. Ovviamente sono 14 versetti, e se devo parlare di ogni versetto, credo che finiremo oggi alle 1. Ma per rispettare la ora pranzo dei fratelli, il momento di Santa Cena, che ne avremo, fratelli, soltanto sarò focalizzato in 7 punti, cioè facendo un riassunto un po' generale. E voglio cominciare giustamente dal versetto 1. Il Signore è la mia luce, la mia salvezza, di chi temerò? Il mio Signore è il baluardo della mia vita, di chi avrò paura? Riconoscendo Lui, chi è Lui per me? Dicendo il salmista all'autore sacro, Lui è la mia luce, Lui è la mia salvezza, Lui è il mio baluardo. Con Lui non mi trovo in oscurità, non sono perso. Dove está giustamente lì? Dove está giustamente lì il tasto per accendere? No, Lui già è la mia luce, non mi trovo perso. A volte questa cosa succedeva spesso, e credo che alcuni bambini si svegliano la sera, sono persi senza un senso di direzione, battono la testa contro la parete perché sono persi. Ma giustamente Davide sta parlando, Lui è la mia luce. Lo so dove sto camminando, lo so dove devo andare, perché Lui che guida la mia strada, la salvezza, una condizione temporale, ma anche una condizione eterna. Non è che Dio mi salverà soltanto lì, alla fine, al giudizio, no, Dio ti salva anche ora, perché Dio è presente, sì, una prospettiva eterna, alleluia, ma anche temporale, nel locus adesso, ora, nel momento in cui stiamo vivendo. E la parola per me è più straordinaria, che Davide dirà, il Signore è il mio baluardo. Lui essendo la mia luce, Lui essendo giustamente il mio baluardo, Lui essendo la mia salvezza, di chi temerò? Di chi avrei paura? Questo sentimento, fratelli, oppure un disastro nel senso di un panico, non potrà mai essere collegato perché è incondizionale, la piena fiducia nell'Eterno. E baluardo io ho cercato giustamente, devo arricchire giustamente la mia conoscenza nell'italiano. Baluardo è giustamente la struttura difensiva, una fortificazione utilizzata per proteggere una città, una fortezza o una posizione strategica da attacchi dei nemici. È giustamente nel senso metaforico, qualcosa per riferirsi a qualcosa che offre una forte difesa, protezione contro una minaccia, un pericolo venuta dal nemico. Qual? Davide sta dicendo, il Signore è il mio baluardo, è la mia struttura difensiva, quella struttura che mi fornisce la protezione, che mi sigilla, e essendo una cosa, ovvio, la struttura degli uomini può essere limitata, può essere fragilizzata, perisce, si martisce con il tempo, ma adesso una struttura creata da Dio. Quando guardiamo il cosmo, come è perfetto. Come guardiamo, fratelli, i cieli, le stelle, wow, ogni stella, ogni punto di luce e una forza gravitazionale, nessuno va a scontrare una altra stella perché tutto è armonico, tutto è organizzato, la cosa di Dio è organizzata, la cosa degli uomini è disorganizzata. E per noi che siamo uomini, a casa, alla camera, con le nostre cose, è una situazione terribile. Ma con Dio la cosa è perfetta. E adesso Davide si sente giustamente protetto in un baluardo e non si permette adesso sentire paura e non si permette cosa deve temere. Cosa temerò? Nulla, nós sappiamo la risposta, assolutamente niente.
È molto propositale, fratelli, perché Davide giustamente utilizza degli aggettivi sottolineando, descrevendo Dio, intitulando Dio che è la mia luce, la mia fortezza, la mia salvezza, il mio baluardo. Noi a volte, fratelli, noi dobbiamo ricordare, fare sentire la nostra mente, il nostro cuore, il Dio in cui noi serviamo. Perché se a volte noi vediamo, e adesso i nemici sono tanti avversari, sono tanti combattimenti, è una triplice, giustamente un triplice combattimento contro di lui in 3 situazioni militari, familiari e anche sociali. Sono all'interno della casa sua, i suoi parenti, ma anche il popolo sta cercando lì di minacciarlo. Ma esiste una minaccia reale, una minaccia militare, ma Davide si sente protetto. Não há espaço per timore, não há espaço pela paura, perché lui sa in chi confida. Io ho messo, fratelli, perché ci sono tanti, e sarebbe difficile memorizzare i titoli che noi vediamo che parla di Cristo, giustamente le parole, i termini, le terminologie che parlano di Gesù. Gesù è l'agnello di Dio, principe della pace, autore della vita, è la propria via, è la immagine di Dio, è la parola, la roccia, Signore di gloria, potente Dio, santo, giusto, Figlio dell'Altissimo, la nostra vita, Redentore, il buon pastore, l'alfa, l'omega, la vita, luce del mondo, parola della vita, luce del mondo, la verità, leone di Giuda, il vivente, mediatore, vero Dio, Re di Israele, Signore e Salvatore, pietra angolare, consiglieri ammirabili, autore della fede. Tutte le cose in cui già conosce. Ma noi dobbiamo, fratelli, ricordare sempre, perché a volte pensiamo indirettamente, di forma inconsciente, che le nostre battaglie, sfide e lutte stanno allo stesso livello di Dio. Ovviamente che no, perché niente si paragona ai nostro Signore. Davanti, Davide guardando i titoli, utilizzato soltanto 3, adesso lui si sente salvato, si sente guidato e si sente anche protetto. E la immagine, fratelli, che salta alla mia mente è giustamente la idea di un bunker. Ci sono dei bunker qua nella Italia, ma ho potuto conoscere un bunker, fratelli, un bunker in speciale quando sono andato alla Russia. Bunker 42, giustamente criato nella época della Guerra Fredda. La Guerra Fredda è una cosa storica singolare e unica, una guerra in cui non è stato nessun sparo, non è stata utilizzata nessuna mitragliatrice, nessuna bomba, nessun canone, soltanto era una speculazione di rumore, una minaccia, può darsi che, può darsi sì, il mondo sarà sotto una guerra atômica, e giustamente ele entrando in quell'ambiente claustrofobico, fratelli, 65 metri sottoterra, uau, che fortezza, che luogo sicuro davanti alle bombe dagli uomini. Ma Davide non si sente in un bunker russo, un bunker della Guerra Fredda, ma lui si sente protetto nele, Signore. E è molto interessante perché il testo avanza e nel versetto 4 e nel versetto 5 lui rafforza la idea del Tempio. Una cosa ho chiesto al Signore è quella di cerco abitare nella casa del Signore tutti i giorni della mia vita per contemplare la bellezza del Signore e meditare nel suo Tempio. Poiché Ele mi nasconderà nella sua tenda, in giorno di sventura mi custodirà nel luogo più segreto della sua dimora, mi porterà in alto sopra una roccia. Ok? Il Signore è il mio bunker e mi sento protetto in Lui è il mio baluardo, ma l'aspetto fisico di questo baluardo in cui Lui si nasconde, si protegge,
come in altri versi, lui si rifugia sotto le ali dell'Altissimo. Oggetto fisico è il Tempio. Il Tempio giustamente lì nel luogo segreto, nel luogo giustamente custodito, protetto, il Signore giustamente conferisce, ministra a Davide lá protezione. Una terminologia muito presente em voga, comune hoje, é a ideia de copertura espiritual. Copertura espiritual, fratelli, ci sono delle cesse, al punto di puntare su una denominazione, una chiesa specifica. Se tu sei lì, in quella denominazione, nella parte A, nella parte B, nella parte C, starai tranquillo. Sappiamo, fratelli, che riesci a collegarti con il Padre soltanto Gesù. Tu puoi stare dentro di una struttura e stare anche con il suo cuore lontano da Gesù, lontano da Dio. Ma Davide está aqui exprimindo justamente a importância de stare insieme, dentro, não fora, não nella periferia, não all'entrata, ma justamente all'interno del Tempio, affinché lui sia protetto. Ti dirò una cosa, fratelli, attenzione. Dio non abita in mezzo alle pareti, i tempi costruiti dagli uomini, perché la Chiesa siamo noi. E noi siamo tutti peccatori, cominciando il pastore. Tutti noi siamo limitati, tutti noi siamo deboli, ma in mezzo a noi il Signore opera e promove una cosa straordinaria. La Chiesa è giustamente un bunker di guerra, fratelli. La Chiesa è giustamente un baluardo na struttura criata da Dio, al punto che è il Signore che conferisce a Pietro in Matteo 16:18. Anche io ti dico, tu sei Pietro, su questa pietra edificherò la mia Chiesa, e le porte dell'Hades não potranno vincere. Anche se existe um combatimento cósmico, apocalíptico, escatológico, la Chiesa resta salda, e que deve justamente ritornar, que deve andar dietro, não é a Chiesa, perché a Chiesa sempre avança, ma que deve ritornar justamente ai loghi più aridi dell'inferno é l'Hades. Perché giustamente la Chiesa è una struttura, fratelli, organizzata e preparata da Dio per supportare le prove e anche grossi combattimenti. Come è difficile passare per le nostre minacce, lontano della Chiesa. Ma che benedizione, fratelli, quando noi siamo qui. Non ci sono delle risposte magiche, não ci sono dei miracoli istantanei, ma è un percorso. Ogni giorno imparando con a gente limitata, a volta e hanno superato i loro problemi, altri ce li hanno dei problemi più pesanti che il tuo, e tu cominci a ringraziare per la tua prova, per la tua croce, per la tua sfida, guardando giustamente lo spettacolo dei combattimenti di altri fratelli. Tu vedi la grazia e la misericordia del Signore sulla sua vita. Cominci a vedere questa organizzazione, questo gruppo, e il tuo fratello che è a fianco di te come un soldato, noi come una squadra militante, un esercito di Dio, affinché noi possiamo con la misericordia e la grazia Signore affrontare qualsiasi cosa, avendo il nostro sguardo nel Signore, nella dipendenza dell'Eterno, proseguindo pela nossa meta, proseguindo sempre, camminando ogni giorno ai nosso obiettivo, que é a nossa morada, a nossa habitação eterna, que é o cielo. Posso sentir um amém? Aleluia. Diga pela persona, Cadu, e como gli altri fratelli, dice, sei um bunker nel nome de Jesus. Um bunker. Bunker è la stessa cosa, va bene, fratelli? Aleluia, sei um bunker, glória al Signore, aleluia. E sendo protetto, estando allineato con il Signore anche di fronte alle prove e avversità della vita.
Io voglio parlare adesso della posizione che il salmista si trova davanti avversario, davanti inimigo. Nel versetto 6, il salmista dirà: e ora la mia testa si innalza sui miei nemici, che mi circondano, offrirò nella sua dimora sacrifici con gioia, canterò e salmeggerò al Signore. Alcune descrizioni a lungo del Salmo, fratelli 27, sono molto importanti. Già nel versetto 1, lui dirà: chi temerò, di chi avrò paura. Nel versetto 3, lui dirà: sarei fiducioso. Nel versetto 6, la mia testa si innalza. E anche nel versetto 14, nella parte finale, spera, sii forte. Possiamo anche completare: sii coraggioso. Uau! Davanti ai suoi avversari, Davide está não abatudo, não está com o sentimento de uma sconfitta, não está ali com a paura, mas lui está justamente seguro nele Senhor, ao ponto de haver uma perspectiva nele confronto com os suoi avversari. Lui não está em uma posição de humilhação, fratelli, lui não está escorajado, mas lui está com a sua testa inalçada. É diferente se nós abbiamo la vergonha, ok? Se um político é preso sul media com escândalo, corruzione, adesso vanno tutti i repórter, fotografi, tutta la media giustamente per fare la foto. La prima coisa que lui cerca da fare é cobrir il suo viso, perché é vergonha. Davide não está cumprindo em sua vida. Davide não está nascondendo. Ele está aguardando em seu adversário. Davide não está transmetendo ao seu inimigo, ao seu inimigo, paura. Ele está aguardando a sua esfida com seu ioque. É diferente. Quando é adversário, fratelli, é potente. Eu ricordo de utilizado com essa analogia na volta Roger Federer, tenista, quando lui estava sull'apogeu, sul momento momento principale della sua carreira, lui diceva-se a seguinte coisa, e entrava justamente sul saibro, entrava sulla sabbia, entrava sul campo di tênis e guardava la paura negli occhi degli avversari. E lui sapeva que era uma questão de tempo per vincere e per superare justamente il suo opponente, perché lui guardava paura. Comincia adesso a pensare, cosa il diavolo guarda quando vede il credente della ceba? Quando guarda tu, caro e cara sorella, cosa lui vede? Pânico? Paura? Ai, diavolo! Aí comincio a urinare per tutto il corpo. Comincio a perdere i miei capelli, i miei sonno. Inimigo ha potuto vedere sugli occhi di Davide força, coraggio, dipendenza nel Signore. La idea del bunker russo costruito per la guerra fredda, una guerra non dichiarata, che non ha avuto nessun sparo, era soltanto un rumore, era soltanto una minaccia. Minaccia, una voce, un rumore, una grida. Ah! Attenzione, alerta! É intimidazione psicologica. Imaginatevi, fratelli, se um giorno era justamente lì sul campo del combattimento, affrontando, caro argentino nel mio cuore, Mike Tyson, pânico totale. Mas nosso adversário não é humano, nosso adversário ele é espiritual. E nós abbiamo le armi spirituali, abbiamo una forza che al di sopra ogni forza, il suo nome al di sopra ogni nome, in nome di Gesù, fratelli, che non potrà essere mai sconfitto. Questo è il nostro generale di guerra, questo è il nostro Signore.
Devo avere incerteza ou devo avere certeza? Dirà la parola del Signore in Pietro che inimigo è paragonato a un leone ruggente che è attorno a noi, ruggendo. Ah! Lui ti colpisce? No. Lui utilizza la stessa strategia. La minaccia psicologica. Interessante che il testo della parola del Signore, devo adesso cercarlo, non lo so dove ho messo, ma dirà giustamente in 1 Giovanni capitolo 5, che coloro che sono nati dal Signore, il maligno non li tocca. Il maligno non li tocca. Perché? Já sono loro pulite per il sangue di Gesù. Já sono loro giustamente protetti per questo sigillo spirituale, perché loro hanno passato per una conversione, hanno avuto un'esperienza con il Signore e adesso sono proprietà esclusiva dell'Eterno. Il maligno não lhe toca. Mas se o maligno não pode tocar a me e a te, cosa lui fa? Minaccia psicológica. Lui está urlando, cercando de estabilizar é detto certo, stabilizzare il servo del Signore per il suo rumore. Não existe um sparo reale, não existe um punho, mas existe sempre una voce. E se nós siamo lontano della parola del Signore, noi permetteremo, fratelli, che la voce del nemico possa giustamente arrivare la nostra vita, nel nostro cuore. E nós dobbiamo sempre dar espaço alla voce del Signore e não la voce del nemico. Guardando adesso il testo, capítulo 27, voglio guardare il testo, il versetto 8, fratelli, per favore, prego. Per me è il testo centrale, collegando-se alla nostra proposta tematica 27:8. Il mio cuore mi dice, da parte tua, cercate il mio volto, io cerco il tuo volto, ó Signore. Il mio cuore mi dice dalla parte del Signore, cosa il Signore sta dicendo, cerca il mio volto. E la risposta del salmista è, io cerco il tuo volto, ó Signore. Como que il Signore aveva comunicato, dove è stato il strumento di oracolo del Signore? Il cuore del salmista. Parleremo hoje della sera, como é enganévole nosso cuore. Mas o Signore parla dentro di noi. E vedo tanti fratelli oggi persi, cercando una informazione, cercando giustamente una parola, cercando una profecia e dimenticano loro che Dio può parlare dentro del tuo cuore. Não posso ignorare che Dio utilizza i suoi strumenti. Ma se Dio ha utilizzato la bocca di una persona, se Dio ha utilizzato la instrumentalità di una persona, il Signore deve confermare questa cosa dentro del mio cuore affinché io non cada em engano. Tanti Roberto Brutti entrano no engano, cercando justamente una parola que não está sendo confirmata dentro del loro cuore. Fatene, fratelli, attenzione. Dio sta parlando dentro del cuore del salmista. Cosa sta dicendo nel cuore di Davide? Cerca il mio volto. Cerca-me. Uau, o Senhor ia falar dentro de mim. Olha, confirmato. Que coisa. Qual a risposta de Davide? Tra una settimana, un mese, l'anno prossimo, è immediata. E o Senhor ha parlato nel cuore di Davide, dalla parte sua, cercate il mio volto, io cerco il tuo volto, ó Signore. Risposta immediata. Il problema di dare una risposta al Signore immediata. Tanti fratelli entrano in una paranoia. Ricevono qualcosa do Signore, a volta è difficile da discernere, ma il Signore fa parlando, não c'è confusione, il Signore conferma con la sua parte.
Aí nós cominciamo a misurare, nós cominciamo a calcolare il peso della croce, cominciamo a dimensionare la dimensione della croce e la risposta não é imediata. Diventa una risposta tardi, una risposta, fratelli, che diventa lontana. Una cosa che noi dobbiamo imparare con Davide è dare una risposta immediata al Signore. Questa cosa è notevole nella parola. Se oggi ascoltate il Signore, não apresentare o endurimento del cuore, ma che il nostro cuore sia giustamente il cuore morbido. Eccomi qua, Signore, come ha detto Isaia, pausare la mia vita. Eccomi qua, Signore, sono alla tua disposizione, allinear-se com o Senhor. E o Senhor está falando il cuore di Davide. Adesso Davide está se alinhando com o Senhor e cercando il suo volto. Uau! Cercare il Signore não é uma coisa sabática, não é uma coisa domenicale, é uma coisa contínua, fratelli. E pode darsi que o Senhor já parlato com te, que tu deve justamente empenhar-se em pregar di più. Deve empenhar-se di leggere, di conoscere più la parola, di stare in più tempo in comunione con il Signore, ma che non sia una risposta longeva, una risposta tardi, una risposta lontana, ma che sia una risposta immediata. Perché Davide è anche noto conosciuto come uomo secondo il cuore di Dio. Perché il Signore parlava il suo cuore, ma ne aveva anche una risposta del salmista nel confronto delle cose del Signore. Amém? Alinhar-se com o Senhor. Cerca il Signore con tutto il tuo cuore, con tutta la tua mente, con tutte le tue facoltà, con tutta la tua anima, e tu vedrai grandi risultati, perché está justamente centrando-se, alinhando-se alla volontà dell'Eterno. Versetto 10 è sicuramente il versetto più conosciuto in questo salmo. Qualora mio padre e la mia madre mi abbandonino, il Signore mi accoglierà. Una cosa inimmaginabile, la idea, l'esempio è estremo. Un padre e una madre, i genitori che rifiutano, che abbandonano il proprio figlio, ma anche se la ipotesi diventa veritiera, il Signore non rifiuta i suoi. Storia della Chiesa. La Chiesa è segnalata sempre a lungo della storia, con interventi, con i consigli, sempre con una istituzione che rifiuta, che segrega. La religione segrega, la religione allontana, ma il Signore non segrega nessuno. I credenti possono anche segregare, possono anche allontanare, se tra di loro esiste spirito di giudizio, spirito fariseu, ma il Signore non rifiuta a nessuno. Non è perché il Signore non rifiuta che non c'è ordine, che il Signore non dichiara la sua volontà, il Signore non ministra i suoi comandamenti. É per questa cosa che noi dobbiamo allinearsi con la volontà del Signore. I parametri del mondo sono completamente contradditori, fratelli. A livello di famiglia, a livello di spiritualità, a livello di scelta e progetto di vita, scelta personale e progetto di vita, ma noi dobbiamo allinearsi con Dio, allinearsi con la sua parola. Il modello, il parametro di Dio è infinitamente superiore a qualsiasi proposta del mondo. E voglio finire, fratelli, em nome de Jesus, guardando l'ultimo verso. Espera nele, Senhor, e se forte, e tuo cuore si rinfianchi. Si espera nele, Senhor. Esperar nele, Senhor. Possiamo guardare in tanti brani, in tanti capitoli libri della parola del Signore. È una cosa facile, non una cosa facile, ma è un dovere nostro. Ogni domenica al mattino noi parleremo giustamente di allineare i nostri sentimenti alla volontà del Signore, con l'Eterno, con la sua parola. Abbiamo detto oggi, dichiarato, che non c'è spazio per la paura quando guardiamo il Dio in cui abbiamo, il Dio in cui fa parte della nostra vita e alla base della nostra fede. Ma anche il salmista está parlando di sperare nel Signore.
Adesso la ansia non deve avere spazio. Giustamente, una cosa affrettata, impulsiva, non deve avere spazio giustamente una volta che noi dobbiamo confidare nel Signore e sperare la sua risposta. Il termine sperare viene collegato anche con si forte. E nella versione di Diodati dirà così: attendi il Signore, fortificati, e dele conforterà il tuo cuore. Espera pur nel Signore. Una volta che noi speriamo nel Signore, cominciamo a essere fortificati e automaticamente avrà conforto nella nostra anima. Può darsi oggi che stai cercando di risolvere i tuoi combattimenti al modo suo. Espera nel Signore. È il Signore che dà la ultima voce. È il Signore che dà la parola finale. È soltanto il Signore che può risolvere le cose in cui sei impotente. Come noi, se adesso ci sono dei bombardamenti, dove scapperemo? Dove se nasconderemo?